Una domenica con tanta musica. Questa sarà proprio Tenne Lode. Nella nostra anteprima velocissimi avremo Lo Stato Puro, un gruppo musicale. A parlarne sarà un carissimo amico, è proprio Emanuele Taverna. Avremo poi Gatti, il vocalist di Bob Sinclair, DJ Dan Ross e ancora Alberto Micelotta. Questa sarà una Tenne Lode abbastanza frizzante, ricca di tanta musica, ma soprattutto ritorna anche il nostro chef Francesco Algeri per una nuova ricetta. A tra poco, rimanete con noi, Tenne Lode. Eccoci, prontissimi per iniziare. Buona domenica a tutti quanti voi e ben ritrovati nelle vostre case. È davvero un piacere, ecco, rivedervi, anche se c'è uno schermo dall'altra parte che ci separa, ma noi abbiamo la possibilità di vedervi. Sì, non so come, ma noi vi stiamo vedendo tutti, e vi sta vedendo anche il nostro chef Francesco Algeri, che pregherei la regia già di mettere in collegamento con noi, perché fra pochissimo, subito dopo la Top 10, avremo il piacere di conoscere la ricetta che ha preparato per voi oggi. Si tratta di un dessert, quindi una domenica dove si è pranzato tanto, avete mangiato tranquilli, dopo ci vuole un bel dessert e ci pensa proprio il nostro Francesco Algeri. Fatemi salutare intanto tutto lo studio, iniziando dalla bellissima Vincenza Gallo e la Social Room. Buon pomeriggio a tutti voi cari telespettatori, ricordiamo al volo il modo per potersi mettere in contatto con Tenne Lode o tramite WhatsApp al 345 92 1221 oppure anche chiamandoci allo 0984 84 171. Mi raccomando, vi aspetto. E che Tenne Lode sarebbe senza una musica sempre fissa nel nostro studio? Grazie al nostro Alex Perciabosco. Buona domenica anche a te. Buona domenica Giuseppe, buona domenica a voi, benvenuti. Oggi mi raccomando Alex, perché l'altra volta abbiamo terminato la puntata con una richiesta che ci è arrivata da casa, anzi ne approfitto per invitare ancora tutti quanti voi a telefonare attraverso la nostra social room per chiedere una dedica per un vostro amico, un partner, una compagna, la fidanzata, vostra moglie, vostro marito, insomma chiamate Vincenza perché smisterà direttamente la chiamata al nostro Alex e vi farà la dedica in diretta. Ma a proposito di diretta, voi sapete bene che la nostra Top 10 è la diretta più diretta che abbiamo, nel meglio e del peggio di, con il nostro Damiano Giordano. Fatemelo salutare, Giuseppe, benvenuto Damiano. Ciao a tutti, ciao Antonio, ciao Giuseppe, ciao Vincenza. Allora, grande richiesta, torna questa Top 10. Fammi salutare velocemente anche a me Antonio. Antonio, ben ritrovato. Oggi so che ci sarà un momento nella tua rubrica anche molto particolare. Avremo un grande artista attore, calabrese, regista teatrale e poi ha scritto anche un libro, qualcosa di... bellissimo, un bel testo di poesie, favoloso, sono 200 pagine che ho letto in questo fine settimana. Benissimo, fantastico. Non anticipare nient'altro perché abbiamo il momento dedicato a questa rubrica. Fateci gustare quindi il meglio del peggio della settimana. A voi con la Top 10. Eccoci qua. Vediamo un po', vediamo questa settimana cosa abbiamo portato, cosa bolle in pentola a proposito proprio di cibo, no? E partiamo subito, questa è la 10ª posizione, ho voluto inserire una rubrica nella rubrica, ovvero d'ora in poi la 10ª posizione voglio occuparla perché mi ha fatto troppo ridere, con diciamo dei quadri, no, famosissimi che conosciamo tutti, però descritti come se fosse nel mondo di oggi, e questa mi ha fatto ridere molto. Titolo dell'opera, allora, chi è quella zoccola che ti manda i messaggi alle 3 di notte? Guardate, l'immagine è molto attuale, no? Questa praticamente è Odio su tela, probabilmente un'opera di Pablo Tiscasso. Fantastico, quindi d'ora in poi avremo sempre questa posizione. Nono posto ragazzi, allora, il vincitore di Masterchef di qualche anno fa si inventa la lasagna nel tubetto di dentifricio. Allora, questa è l'immagine. Io immagino già le signore a casa, le nonne che si stanno, magari sono cadute dalla sedia. Purtroppo è così, ragazzi, c'è, ma magari chissà. Chiara ci dice: me lo ricordo a Masterchef, ma che gli è successo al cervello nel frattempo? Invece poi Lucia ci dice: fatta uguale alle 7:35 di questa mattina, senza nessuno sforzo, ma resto umile, resto umile. Io resto per la lasagna classica. Rivediamo un attimo, chiedo alla regia di tornare sul tubetto. Io ti dirò, Antonio, secondo me questa lasagna qui
eccola qua, all'estero come salsa, ma made in Italy secondo me funziona. Non lo so perché, ma si sa che all'estero insomma fanno tante situazioni veramente... Andiamo avanti. Andiamo avanti con l'ottava posizione. Allora, all'ottava posizione abbiamo un filmato, ve lo faccio, ascoltate perché ne abbiamo ascoltate. Aspetta un attimo la regia che la lancio. Uno positivo, cioè uno che c'ha, quando vediamo positivo non è che uno è malato. Allora, praticamente ormai ne abbiamo le tasche piene, conosciamo tutti i rischi e pericoli di questo maledetto virus, ma quando parla un dottore è sempre bene ascoltarlo, ascoltate. Quindi quando vediamo positivo non è che uno è malato di Covid. Uno positivo, cioè uno che c'ha il Covidis, ragazzi, il Covidis mi mancava. Allora, al settimo posto invece abbiamo un altro filmato che ora vediamo. Capita di fare gli errori, no? Però proprio lì vediamo insieme. Dai Elisabetta, veloce pure tu, la città con la Torre Eiffel. Pisa. Ma come Pisa? Ma neanche c'entrava Pisa, tra l'altro, dai. Poi Parigi, andiamo avanti. Succede anche questo. Sesto posto, allora praticamente Carlo Calenda nella sua, diciamo, campagna, eccetera, eccetera, ha scritto un post dove dà dei consigli. Tra i commenti leggiamo Carlo Calenda che dice: grazie Carlo. Cioè praticamente si è commentato da solo. Lui subito ha detto: mamma mia che scoop, dai, una persona del mio staff che ha fatto un errore. Giustamente Italia Mattante dice: quindi ammettete che il suo staff è pagato per mettere grazie ai propri post, quando la toppa è peggio del buco. E effettivamente è vero, questi social media manager chissà cosa fanno. Quinto posto abbiamo praticamente questa notizia: porta al guinzaglio il marito per evitare le norme Covid. È il mio cane. E ovviamente la coppia viene multata. Ormai non si sa ormai cosa bisogna inventarsi, no? Pur di uscire. Cioè questi è stato immortalato col marito. Gabriele Cane ci dice giustamente: visto il mio cognome con mia moglie siamo a posto. Io posso uscire, tanto lo faccio di cognome. Rosanna, ma almeno il sacchetto per i bisogni l'avete portato? Che ormai ci si inventa di tutto. E giustamente Giada chiede al governo: serve il bonus psichiatria, perché ormai ne stiamo vedendo di tutti i colori. Andiamo avanti, andiamo al quarto posto. Praticamente durante la partita di Coppa Italia la Roma perde 3-0 a tavolino. Perché? Perché ha fatto 6 cambi contro lo Spezia, cioè i cambi permessi sono 5, quindi hanno perso un po' i conti. Vediamo nel commento il giocatore Pellegrini si è accorto, dice: ma non abbiamo solo 5 cambi? E poi Fonseca, che è l'allenatore, diciamo, ha fatto capire che in qualche modo. Ma vediamo realmente com'è andata, vediamo insieme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come sei? Come fai a darti 6 Sono Mazziere, scarto la più brutta, è la regola. è Mazziere! Mazziere, ragazzi, così la Roma ha deciso di fare per la seconda volta una gaffe clamorosa. Andiamo al terzo posto. Allora ragazzi, il terzo posto è un video che ora vediamo insieme, però vi anticipo che non è mai successo che nella top 10 il primo e il secondo posto sono stati conquistati da un unico uomo, cioè tipo Formula 1, quando 2 piloti arrivano insieme sul podio. Prima vi anticipo il terzo posto e poi andiamo avanti, guardiamo insieme. Ora negli Stati Uniti il presidente eletto Biden, si fa vaccinare. Vi prego, riascoltiamo. Sì, io, cioè Joe Biden, ragazzi. Negli Stati Uniti il presidente eletto Biden, poi lì si è un po' imbambinato Giuseppe, no? Cioè il Bin Laden con gli Stati Uniti d'America, diciamo che è stato chiuso un cerchio un po' incredibile. E ora? Sempre loro ce l'hanno messo. Questo è vero. Senti Damiano, quante slide ti sono arrivate questa settimana? Tante, soprattutto. È stato difficile proprio. È stato difficile scegliere, soprattutto qui, ragazzi. Allora, quest'uomo qui praticamente si è beccato 2 posizioni, non una, perché c'è tanto materiale. Allora, il signor Ciampolillo, un po' sappiamo, insomma, quello che ha combinato, i ritardi, governo al Senato, insomma, il famoso VAR, e poi il web si è subito sbizzarrito. Qui torniamo nell'immagine precedente, che la vediamo prima
la prima slide. Non sapevo di essere in Senato, che è un famoso programma, no, che magari si fa sul real time. Non sapevo di essere incinta. Ciampolillo non sapeva di essere in Senato. I commenti li vediamo. Trenitalia annuncerà ritardi con la voce di Ciampolillo da oggi. Oppure sei bella come il voto di Ciampolillo al 93esimo, no? Come si diceva un po' con il calcio. E poi Genio 78 ci dice, dite ciò che volete, ma uno che va a pisciare durante una votazione che decide il futuro della propria nazione durante una crisi economica senza precedenti e nel bel mezzo di una pandemia mondiale ha tutta la tranquillità giusta per diventare il nostro premier. Cioè, con che nonchalance si è presentata. Fantastico, primo posto, ma conosciamo questo personaggio. Lui è il signor Ciampolillo, con una cravatta molto sobria, perché lui è molto pro, diciamo, conosciamo, questo è il suo pensiero, ve lo leggo, in un'intervista alla Zanzara. A Conte ho suggerito di diventare vegano, così non si prende il Covid. Non mi vaccinerò contro il Covid, non serve, bisogna rafforzare le difese immunitarie. Fiducia a Conte, ecco cosa è successo. Mia madre mi ha spinto, ha detto che serve un governo contro le sceneggiate di Renzi. La cannabis aiuta a prevenire il Covid, mi piacerebbe fare il sottosegretario alla salute e già qui c'è una serie di incongruenze pazzesche. Cannabis non è tossica, l'alcol sì, meglio la cannabis del tabacco. Cioè, ma uno che dà consigli, che si trova nel gruppo misto, nella quale non riesce a scegliere neanche lui per se stesso, noi dovremmo fidarci di queste parole. E questa era la top 10 di questa settimana. Io farei un applauso a Damiano. Incredibile, ragazzi, grazie. E mentre riprende posto nel e poi lato chiedo, Giuseppe, Vincenza, facciamo votare, vediamo se Ciampolillo vince la notizia del giorno dei nostri amici a casa. Lanciamo proprio adesso, dai. Bene. Allora, intanto stiamo facendo i complimenti a Damiano per questa top 10 e insieme a questo in bocca al lupo e questo complimento, Damiano, io farei anche quello del programma radiofonico che è ripartito Damiano da pochissimo e quindi in bocca al lupo esatto. Anche col programma radiofonico. In onda a che ora? Dalle 19 alle 20 su RLB. Quindi mi raccomando, ecco, per gli amanti del rock mi trovate lì. Benissimo, benissimo. Quindi un grosso in bocca al lupo anche per questa avventura. Ma fatemi sentire velocemente il nostro chef, perché arriva il profumo proprio qui di questo dessert che sta preparando. Vediamo il nostro che dice Francesco Lodi. Algeri. Francesco, sei collegato? Sì, buonasera a tutti, sono collegato. Scommetto dalla vicina. Benissimo, sì, infatti voglio ringraziare la mia vicina di casa, Francesca e Flavio, perché mi hanno offerto la loro cucina. Infatti vi vedrete quella postazione. Sei tremendo. Il dolce che realizzeremo oggi sarà questo, guardate, nelle lode l'ho già preparato, è una torta diplomatica che faremo vedere in diretta in tutti i passaggi. Che spettacolo, che spettacolo. Senti Francesco, mi dai qualche anticipazione sugli ingredienti intanto? Che la gente ha appena ha finito di mangiare, quindi vediamo se si mettono subito all'opera. Sì, e mentre ti do l'anticipazione degli ingredienti andremo a preparare insieme la crema di latte. Allora, questa torta è composta da 2 basi di pasta sfoglia, una base di pane di Spagna. In più utilizzeremo una bagna che io ho preparato con la Hermes e poi una crema di latte. È una crema senza uova, facilissima da preparare e si prepara in pochissimi minuti. Quindi prendiamo il latte e lo mettiamo in un pentolino sul fuoco. Questa è la prima cosa da fare. Dopodiché andremo a mescolare lo zucchero con della maizena o amido di mais. Con della, scusami, non abbiamo capito, con della? Maizena o amido di mais. Perfetto. Quindi questa crema non viene fatta con la farina, di conseguenza la possono mangiare tranquillamente anche i celiaci. Aggiungiamo della vanillina e mescoliamo il tutto. Senti, intanto, aspetta, resta sempre collegato, tu continui. Posso fare la domanda allo chef? Chef, vedo una finestra, ma com'è il tempo lì a Lodi? Qua da noi piove? Da noi è una bellissima giornata, ma veramente difatti vedo. bella giornata di sole splendido, veramente splendido. Difatti ti vediamo molto solare oggi. Io sono meteoropatico, quindi sì, è vero. Senti, Francesco, scusami Vincenzo, adesso ti do subito la linea. La ricetta, volevo capire in regia, abbiamo la ricetta di questo meraviglioso dessert? Eccolo qua, possiamo averla a schermo intero, grazie, così leggiamo un attimo quelli che sono gli ingredienti anche per chi ci segue da casa.
Beh, vedete, allora per realizzare il diplomatico con crema di latte, un rotolo di pasta sfoglia per il pan di Spagna, 200 grammi di uova, 125 grammi di farina, 125 grammi di zucchero, una bustina di vanillina. Per la crema di latte invece 300 ml di latte, 150 di panna da montare, 70 grammi di zucchero, 30 grammi di amido di mais malzeno, una bustina di vanillina, per decorare le gocce di cioccolato, zucchero a velo. Avete fatto tutti lo screenshot? Penso proprio di sì, quindi siamo a posto. Allora diamo subito la linea alla social room, vediamo quante domande. Chef, vorrebbero sapere se al posto della bagna con l'Alkermes possono reinventarsi magari una banalissima, tra virgolette, acqua e zucchero. Allora, assolutamente sì, la bagna che io ho preparato non è altro che acqua e zucchero che vengono fatti bollire, poi si fa raffreddare e si aggiunge il liquore. Naturalmente il liquore lo scegliamo noi, io preferisco l'Alkermes in questo tipo di dolce perché mi fa vedere la differenza tra il bianco della crema e il rosa del pan di Spagna che io vado a bagnare. Quindi mi piace molto questo contrasto, però possono fare anche una bagna alla frutta volendo, assolutamente sì, anche con del succo d'ananas, possono fare assolutamente una bagna diversa, certo. Chef, dimmi un'ultima cosa così ti faccio le prime domande che arrivano qui alla nostra social room. È possibile, proprio per far risaltare questo colore rosato di cui tu stai parlando, mettere magari un pizzico di colorante? No. Assolutamente sì, se vi piace il rosso piuttosto che il rosa, mettiamo all'interno del colorante alimentare rosso, sì, assolutamente. C'è chi piace, chef, e c'è chi invece non piace. Vedo che Antonio ha fatto già delle smorfie. Guardate, fate un primo piano gentilmente alla smorfia di Antonio. Non è mai no, gentilmente regia, fategli un attimo un primo piano. Colorante no, guarda. Colorante no, però dopo no, la smorfia, fai la nella smorfia. parte finale Fai la smorfia. Nella parte finale mi è piaciuto il fatto che lui si è un po' corretto, aggrappato, dicendo che usiamo un colorante naturale. Ok, ci sta, sì, coloranti per la ristorazione, per la ristorazione deve essere un colorante naturale, però io userei più i nostri prodotti, quindi che so io, una fragolina di bosco o un... Cioè sta correggendo lo chef, ragazzi. Mi odia. Questo non è più tennellode, cioè mi dispiace. Chef, io ti chiedo scusa, guarda, a nome di tutta la produzione. Intervengo subito. Sì, quello per che favore. dice Antonio non è sbagliato, però una bagna per torte mi dispiace, ma si fa con una base alcolica. La gradazione la possiamo decidere noi, quindi possiamo solo il liquore a 70 gradi, possiamo metterne una a 10 gradi, però una bagna per torte, una base deve averla. La polpa frullata di fragole che mi dà comunque il colore, la possiamo inserire, però non è quella che poi mi dà il sapore realmente al pan di Spagna. Io userei un po' di maraschino. Esiste, Damiano. Io userei un po' di maraschino e una frulla di frutta. Mi fa perdere gli ospiti così, Damiano, intervieni. Io fossi lo chef, gli darei il cappello, falla tu, visto che dicono, quando dicono falla tu. Ma lui è un grande. Giuseppe, io ho un messaggio bellissimo, lo devo leggere, quindi buona domenica, voi ci deliziate con queste prelibatezze. Io mi permetto di aggiungere, noi purtroppo le guardiamo come voi, quindi io vorrei tanto assaggiarla questa torta, chef, ma tu lascialo stare a Giuseppe che ti sta convincendo a fare queste cose via Skype, devi venire qua a fare le torte. Tu devi prendere l'aereo ogni sabato, scendi in Calabria, fai la ricetta e riparti la domenica. Continuiamo a rispettare invece le distanze. Per il momento, quando scenderà, preparerà un bel buffet per tutti, il nostro chef come i vecchi tempi. Sei d'accordo, Francesco? Allora, io sono d'accordissimo. Diciamo che io tra 3 giorni farò la seconda dose del vaccino, quindi tra 10 giorni sarò a posto per quanto mi riguarda. Però il virus posso comunque trasmetterlo, quindi il distanziamento ci dovrà essere comunque sempre. Va bene, va bene. Senti Francesco, allora noi ti lasciamo preparare, quindi fra quanto ti devo richiedere il collegamento? Allora, io tra 10 minuti sono pronto e possiamo assemblare velocemente la torta. Perfetto, nel caso ti chiedo di interagire tu direttamente con noi perché tanto ti lascio collegato con la regia. Mi staccate solo l'audio in studio, grazie.
Allora, dicevo, oggi è una domenica ricca di tanta musica, dalla musica leggera alla musica pop alla musica da discoteca, perché sapete bene che anche le discoteche, i locali stanno vivendo un brutto periodo e soprattutto i DJ. Oggi ci collegheremo anche con Gati, che è il vocalist di Bob Sinclair, quindi conoscete questo DJ famosissimo, e non solo, ci collegheremo, come ho detto prima, anche con DJ Dan Ross. Prima di tutto questo però deliziamo un attimo con una richiesta che è arrivata alla nostra redazione con la grande, ma veramente con il grande bisogno di risentire una voce che era stata qui a Tennellode, che è la voce di Marica Garofalo. Pensate, mi scrivono i nostri autori che dopo il successo della prima puntata è ritornata a grande richiesta proprio perché l'ha fortemente voluta il nostro pubblico. E allora, questa è la Tennellode che ci piace, vero Vincenza? Beh sì Giuseppe, assolutamente, è la Tennellode che ci piace. Non ti nego che non appena hai pronunciato il suo nome io qua sui social inizio ad avere una serie di messaggini, quindi li leggerò subito dopo che la nostra cantante si esibirà. Allora a questo punto stacchetto per Marica Garofalo.
Ma che brava, mi devo veramente alzare, così piccola ma con una voce così potente, così bella, ma come fai? Dai, sei emozionata. Tranquilla, è stato bello perché ci è arrivata questa richiesta e quindi vuol dire che non solo hanno seguito Te ne lode, ma hanno seguito anche te. Io ti rinvito quando vuoi perché hai veramente una voce stupenda, Grazie straordinaria. mille. Peccato che devo andare in pubblicità e quindi ti devo salutare subito, ma avremo modo e occasione di rivederci nuovamente. Allora andiamo in pubblicità e ci vediamo fra pochissimo. Rimanete con noi. Te ne lode. Oh yeah, yeah. Touch me, baby. Don't you know you can hide now, baby? When you give it up, it's only enough to get by. Oh, baby. You play the game, it's so plain. You want me to live, will you play? Well, I have you say, yeah. Lawyers in the air, play your game, baby, your game, baby. Just you and me, play your game, baby, your game, baby. Nobody but you and me. Come on, baby. Start your step. You know what you got is what I need. Yes, baby. When you give it up, it's only love make me say, are we here? Now you play the game, there is some play. You want me to win. Girl, I played. Well, I have you say, there's law in the air. Play your game, baby. You can, baby. Just you and me. Play your game, baby. You can be. Nobody, just you and me. Bellissimo pezzo di Perry White, Giuseppe. Fantastico, Grazie. sei Grazie fantastico. Alex. Yeah, thank you so much. Autentico, originale per accogliere anche il nostro ospite che è già qui con noi, Emanuele Taverna. Io farei un applauso anche ad Emanuele. Grazie. Grazie. È riuscito a raggiungerci nonostante gli impegni, nonostante il lavoro, insomma abbastanza intenso anche in questo periodo da conciliare fra le varie cose, però sei riuscito a essere qui proprio in maniera pura, come lo stato puro. C'è questo gruppo, questa band famosissima che dal 2004 nasce da un gruppo di amici. Pensate, Damiano e Antonio, nasce così, tra amici, si è parlato, cioè doveva essere una semplice chiacchierata fra amici quella serata e invece si è trasformata nell'idea di creare poi questo gruppo, partendo dal fatto che doveva fare solo musica inedita, rigorosamente musica inedita. Ce ne parli un po' di questo gruppo, Emanuele? Sì, certo Giuseppe, innanzitutto grazie di averci invitato, buona domenica a tutti, buon pomeriggio a tutti. Sì, la band nasce nel 2004, in un piccolissimo paese, un piccolo paese della Presilia Catanzarese che si chiama Sersale. Sersale. Sì. Salutiamo tutti gli amici di Sersale. Assolutamente sì, saluto tutti i miei compaesani. Centro, sì, infatti. Sì, sì, famoso non solo ovviamente per
Per la band. Per gli Stato Puro, ma anche per altro. Nasce nel 2004 proprio da 5 amici, così, per caso, per colpa o per fortuna del bassista, Francesco, che saluto, a cui regalammo, per il suo compleanno di 18 anni, regalammo un basso. E da lì è partita poi tutta la carriera, tra virgolette, nostra degli Stato Puro. Fino al 2011 la band fa un sacco di concerti ovviamente nel circondario, partecipa a un sacco di concorsi, fa anche 2 demo. Ecco, partiamo proprio quella nel 2005, la band registra la sua prima demo, Stato Puro. Sì. Perché Stato Puro? Allora, lo Stato Puro praticamente rappresenta la purezza, l'essenza nostra, tra virgolette, la purezza della nostra passione, la purezza della nostra voglia di comunicare con la musica quello che siamo alla fine, quello che rappresenta anche la nostra idea, la nostra cultura della musica. Bene, a proposito della musica, voi avete realizzato anche un bellissimo videoclip. Regia, gentilmente, non anticipatemi il videoclip, lo so che non vedete l'ora di vederlo insieme a noi, però ecco, cortesemente, perché vorrei gustare poi insieme a tutti gli ospiti che abbiamo in studio, perché sì, cattura poi l'attenzione del nostro pubblico da casa. Ho visto già delle immagini bellissime, ho visto già dei musicisti, anche dei volti conosciuti, ho visto anche il buon Vittorio in quella prima schermata, in quella prima nel video. Quindi il buon Vittorio perché lui che cosa c'entra nella band, Vittorio Falbo? Vittorio Falbo insieme a me, quindi, e insieme a Fabio Mancuso, è lo scheletro poi degli Stato Puro, cioè noi 3 siamo partiti dal 2004 e ci siamo adesso ancora nel 2021, siamo noi 3. Vittorio ovviamente è stato prima il cantante, adesso rappresenta il nostro bassista, nonché fonico del gruppo. Aspetta, perché io ti volevo portare proprio fino a qui. Ragazzi, avete capito di quale Vittorio stiamo parlando? Nemmeno voi avete immaginato. Ho capito, io no. È dietro le quinte. Cioè, la persona che lavora quotidianamente su questo programma, si impegna anche lui così tanto dietro le quinte, oggi scopriamo che è un cantante, Vittorio, sì. oltre che essere un ottimo fonico, il nostro fonico ufficiale cantante e bassista non ci dice niente. Facciamo un applauso anche a Vittorio per il lavoro straordinario che fa da dietro le quinte, però... Credo che lui sia il fratello. Perché siete identici? No, somigliate. Si somigliano un po', però non sono fratelli. No. Non sono fratelli. Okay. Però era una curiosità. Vittorio, la prossima volta lascia il banco mixer dall'altra parte e ti aspettiamo in studio per cantare un pezzo. E poi soprattutto è un bassista, leggo qui. Sì. Grande Vittorio insieme ai tuoi amici Fabio Mancuso alla batteria. Adesso la band è composta siamo in 4. Vittorio bassista, Fabio Mancuso batterista, io cantante chitarrista e poi c'è un ragazzo, Alessio Pattamia, che è un virtuosissimo chitarrista che sta a Roma, che è il nostro chitarrista ufficiale. Bene, abbiamo detto il 2005 Stato Puro, sì. Quindi si è registrato la prima demo, poi la band si è esibita per molti anni in concerti dal vivo, si è esibita a varie manifestazioni, fino ad arrivare al 2009 con la seconda demo, Cercasi fiammetta disperatamente. Il titolo è un pochino così scherzoso, un po' goliardico, perché c'era proprio il bisogno, fiammetta, perché c'era proprio bisogno della figura femminile nel gruppo, che non c'è mai stata alla fine, perché per dare quel tocco in più, quella ciliegina sulla torta a noi maschietti, che avevamo proprio bisogno di questa figura femminile, così. Bene. Che poi alla fine non l'abbiamo mai trovata, però il titolo è nato così. Tutto questo fino al 2013, dove poi c'è stato uno stop, giusto? Sì, fino al 2012, Giuseppe, praticamente, 2012. In cui la band si ferma. Ecco, come mai si è fermata? Per impegni soprattutto di lavoro e di lontananza, perché alcuni di noi si sono spostati, giustamente hanno preso strade diverse, di conseguenza la band si ferma nel 2012
si ferma chiudendo comunque sia facendo un bellissimo concorso a Milano, al Rock and Roll di Milano. Abbiamo partecipato a un concorso musicale, quindi si chiude con questa tappa, però in cantiere la band rimane sempre con dei pezzi inediti da fare, perché la nostra caratteristica è quella che appena ci siamo messi la chitarra addosso, ci siamo messi il basso, abbiamo iniziato a produrre sempre i pezzi inediti. Considera che siamo tutti autodidatta, quindi nessuno di noi, a parte Alessio che collabora con noi, però lo scheletro del gruppo è composto da componenti che sono tutti autodidatta. Non siamo dei maestri di musica né dei musicisti professionisti ovviamente. Però da lì è nata forse, quella è stata, da una parte è stata la nostra forza, Giuseppe, è stata la nostra forza perché abbiamo iniziato a produrre sempre pezzi nostri, con le varie influenze che ognuno di noi aveva musicali, che abbracciavano una serie di generi. Però ancora adesso questa forza ci porta con la nostra passione, quando il tempo ce lo permette, quando questo benedetto Covid ce lo permette, di continuare a fare la nostra musica che ci piace. Allora, prima di vedere il videoclip, so che ci sono delle domande già per te. Allora, Emanuele, da quel poco che i nostri telespettatori hanno visto sul video, che adesso sicuramente Giuseppe lancerà, ti chiedono, ma confessa, l'idea del video di stampo, almeno per quello che si è intravisto, prettamente naturalista, è di Vittorio? Sì, diciamo di sì, perché Vittorio è quello della band, è quello più naturalista, tra virgolette, sì. L'idea è nata innanzitutto da Vittorio in primis, però poi è nata da tutti quanti perché abbiamo cercato di fare un videoclip tutto made in Calabria. Sì, perché poi lo racconterò eventualmente dopo. La location, la scelta anche delle videomaker, abbiamo voluto proprio fare una pubblicità alla nostra bellissima regione. Però del gruppo, devo essere sincero, Vittorio è quello che più va a identificare quello che è l'aspetto naturalistico della band. Beh, ma a questo punto vogliamo vedere un attimo il videoclip? Siamo curiosi. Così poi lo commentiamo. Così lo commentiamo pure. Prego, regia. È tempo di pensarti più, fermarsi e ragionare un po'. È tempo di essere consapevoli, evitare il superfluo, altri sprechi inutili, per non trovarsi poi nell'anticamera dove la febbre sale
qualcosa di veramente originale. Teniamolo anche, ecco, adesso teniamolo anche alle nostre spalle sull'Edwall e invitiamo gli amici a mettere un mi piace alla vostra pagina, sì. no? Dove possono rivederlo il video? Sì, sul canale YouTube. Stato puro? Sì, sulla nostra pagina, anche sulla nostra pagina Facebook e su Instagram. Perfetto, Ho visto quindi che è andate anche in vendita su Amazon. Sì, andate a l'abbiamo mettere un messa bel anche mi sugli piace store. perché veramente merita questo Sì, video. la location è stupenda del lago Passante in Sila, nel comune di Taverna, e poi in un'altra località che si chiama Buturo, che è sopra Sersale, dove c'è questo labirinto è naturale, stupendo. Avete associato a un progetto anche di marketing territoriale a questo disco, no? Far conoscere il territorio. In maniera attraverso... indiretta sì, È vero. Ma anche denunciare dei problemi, insomma, abbastanza evidenti e comuni purtroppo, no? Sì, Quindi... sì. L'abbiamo voluto cercare senza fare qualcosa proprio di troppo didascalico, troppo di scontato, però richiamando l'attenzione proprio dell'Eden, di quest'Eden che stiamo perdendo per via di una serie di problemi, una serie di cause che adesso non stiamo qui a Com'è nata la elencare. canzone? Ecco, come... Eden è un pezzo che ho scritto io e musicato io e arrangiato poi ha musicato poi la band, arrangiato da Alessio, che è il chitarrista che collabora con noi. L'Eden proprio nasce un po' di anni fa e nasce proprio dalla voglia di poter dare l'idea, dare la speranza di quasi di un mondo parallelo a quello che stiamo vivendo, Giuseppe, un mondo migliore, tra virgolette, un mondo fatto di sogni, un mondo fatto di una certa purezza, un mondo fatto di una certa naturalezza e un mondo fatto soprattutto di emozioni, le emozioni che poi ci spingono a seguire le nostre passioni. C'è stato un fermo, abbiamo detto, in questa band, però questa voglia di ripartire, questa voglia di stare insieme, quanto era forte e quindi quante le emozioni poi si sono fatte? Allora, a questa domanda ti devo rispondere, no, assolutamente, ti devo rispondere dicendo che è stato un po' merito del Covid, ahimè, perché nel primo lockdown la band, quindi i vari componenti della band, ci siamo di nuovo riuniti tramite messaggi, tramite videochiamate WhatsApp e da lì è ripartita di nuovo, è ripartito tutto, Giuseppe, praticamente dal fatto di poi rincontrarsi. E grazie ad Alessio, che lui dicevo che studia a Roma, che ha preso contatto con una ONG di Roma, che è quella poi che leggevo infatti prodotto dalla ONG VPM, cosa significa? Praticamente Voci di Popolo del Mondo. Questa qua è un'ONG di Roma, in cui il presidente è Gianluca De Vito, che ringraziamo, che ha finanziato il progetto. È una ONG che si occupa di ambiente, di formazione, di salute, non solo in Italia ma anche nel mondo. Tramite Alessio abbiamo contattato comunque sia questa ONG. Il presidente Gianluca ha avuto subito l'idea e l'entusiasmo di poter finanziare questo progetto qui in Calabria, perché poi ti ripeto, il progetto è completamente made in Calabria. Il videomaker, quindi che ringrazio pure, Francesco Parrottino di Taverna, e l'attrice è Paola Urubino, che anche lei di Cropani, però per motivi lavorativi e anche fa il transfer tra Roma e Perdonami, e visto che abbiamo anche Antonio D'Amico, sai, lui con il teatro, con la recitazione, no? Come hai visto Hai giudicato il cuoco, ora giudica magari. Visto che hai giudicato, no? Oggi sei in veste di giudice, guarda già come sta, vedi? Guarda la posizione. No, mi piacciono i colori del video. Vabbè, che significa i colori? Io ho chiesto la Allora, gli attori no? Gli attori no? Mi piacciono i colori che avete scelto. Stupendi, sì. Perché arriva il messaggio della plastica, rapportato poi allo splendore del lago, al verde smeraldo del lago, al mare qua con la spiaggia. Cioè ci sono questi toni di contrasto che poi ritornano nei colori. I colori sono fantastici. Anche l'ambientazione scelta mi piace. Avrei
pensavo prima di ascoltarlo, un po' leggendo, se qualcuno mi ha visto tramite qualche ripresa che guardavo tramite il mio portale, di qualcosa di più azzardato a livello musicale. Invece per l'argomento che trattate nel testo, mi sarei aspettato forte un qualcosa di più forte, perché il messaggio va nelle immagini, dici? Nelle immagini. No, anche nel testo, nella Quindi musicalità, proprio nella musicalità. nella musicalità, sì. Se no perché comunque il messaggio va, ok, va bene, è azzeccato sia nel contesto visivo che di ascolto, però proprio come gusto diciamo personale che, avresti voluto avere qualcosa di più per il tipo di mi sarei aspettato qualche cosa di più indie rock, perché ho capito Sì, che forse fate rock. Sì, certamente sì. Ok. Quindi voi facendo magari più indie rock, diciamo più quel genere lì, quindi a volte magari anche lo stile è difficile da Io non sono un discografico, cioè, l'attrice però è bravissima. Poi io voglio dire una no, cosa. lei non la conosco personalmente, rimandiamo ma regia un attimo, ecco la parte della per- ragazza. Vediamolo un attimo. Molto empatica, quindi No, ci sta. io non la conosco personalmente, però ne ho sentito Bravissimo. parlare ed è in gamba. Io voglio dire solo una cosa, Brava. Vittorio sembra più vecchio nel video, cioè sembra più giovane più ora, sta vecchio, stressato a fare questo brano. Oh, no. Sì? Su Vittorio io ho una domanda al volo, Emanuele, che ti faccio, perché Sì. poi sai i nostri telespettatori vanno in realtà proprio a scoprire i punti, no? Più particolari. Allora ti chiedono, ma quel punto interrogativo sulla maglietta di Vittorio ha un significato? Vorrei non pronunciarmi, vorrei non rispondere. Ma quindi ce l'ha ma non possiamo darlo? Ok, Non lo allora possiamo io dare in diretta, a ecco. bomba ti faccio un'altra domanda, Emanuele. Sì, certo. Uscirà, se sì, quando un nuovo disco degli Stato Puro? Sì. Con una certa soddisfazione vi dico di sì, perché prima di quest'estate uscirà il nostro terzo album. Quindi ormai vi siete proprio riuniti nuovamente, avete ovviamente iniziato nuovamente un progetto discografico, dei lavori. Però per il momento è un lavoro solo in studio, perché per vari motivi non possiamo. Però uscirà il nostro terzo album. Tra l'altro il 14 febbraio, che è il nostro anniversario come band, noi nasciamo nel 2004, il 14 febbraio uscirà, forse se riusciamo, uscirà il nostro nuovo singolo, che poi anticiperà l'album, che è tutto registrato a Sersale, nello studio in cui Vittorio ovviamente anche collabora come fonico, che si chiama 100 gradi in cantina, in cui praticamente è uno studio che noi spesso ci appoggiamo anche per delle prove, anche per delle prove normali di studio. Di creazione, assolutamente. E poi sì. l'inedito è questo, dar sfogo alla fantasia, quindi Uscirà questo nuovo album, e vorrei sottolineare il fatto che oltre a noi ci saranno anche altri artisti che collaboreranno insieme a noi. Una menzione particolare va fatta anche al nostro direttore artistico, se non che amico, Antonello Sacco, l'avvocato, il quale praticamente ci asseconda, lui è un musicista, ci asseconda e ci guida poi nel percorso che facciamo. Certo. Pronto a concretizzare, diciamo, le vostre idee, ecco, quelle che sono anche le vostre idee. Senti, allora Antonio, perché poi siamo quasi in chiusura e devo salutare Emanuele, c'è un'altra domanda? No, complimenti. Immagino cosa preparerete per il ventennio, per il ventennale. Sì, c'è speriamo di arrivarci, però c'è una bellissima cosa che stiamo preparando per l'estate, un singolo molto molto bello. La cosa che tanto mi piace però in questo periodo, quando stiamo ascoltando vari gruppi, vari ospiti che stanno venendo a Tennellode, è questa forma di cooperazione sempre di più tra gli artisti. Questa cosa sta piacendo Giuseppe molto, Nato, credo. non lo sentiamo da lui la prima volta, ma il Covid comunque, che è un momento terribile, no? Dove ci ha oscurato da un e verso avvicinati. e ci ha Sì, è tante vero, sono passioni, d'accordo, no? sono d'accordo con te. È tornato Però, insomma a rivivere amici questi miei, momenti. Basta con resilienza, ci vuole velocità, dobbiamo ripartire e riprenderci la nostra vita in mano.
ormai c'è, dobbiamo convivere, il vaccino ci porterà fuori, io non sono sicuro che ci porterà fuori, però dobbiamo ripartire con Speriamo velocità. che basteranno le dosi, perché dobbiamo ripartire con Speriamo velocità che e il messaggio lanciato dal gruppo va su questa onda della ripartenza e della velocità. Vogliamo ripartire, certo. Giuseppe, Bene. se mi permetti, Sì. io su quello che sta dicendo Antonio, che mi ha fornito un assist come sempre, leggo un messaggio bellissimo che ci è appena arrivato. Allora, io ho realizzato comunque il mio obiettivo, perché mi scrivono: Vincenza, l'hai fatto nero a Vittorio. Tant'è, ragazzi. Detto questo, leggo: complimenti, finalmente un programma che ci fa compagnia tutte le domeniche, fatto bene, nei minimi particolari, bravissimi tutti. Possiamo affermare finalmente che anche noi in Calabria abbiamo la nostra Domenica In, quindi noi di questo siamo veramente contenti, perché è una cosa molto bella. E per finire io ho una dedica, una richiesta per Alex. Alex, sono Ilario da Milano, per favore puoi dedicare a mia moglie Napulei di Pino Daniele? L'abbiamo preso proprio. Alex, è possibile? Riusciamo? Quanto tempo abbiamo prima di andare in pubblicità, regia? Abbiamo 2 minuti esatti, cioè la prima parte, vai, se ce la fai, vai tranquillo. Subito no, vai. Allora fammi salutare Emanuele. Emanuele, è stato veramente un piacere averti avuto qui con noi. Grazie Giuseppe, ritorna a ancora trovarci piacere per le tue idee, i tuoi piacere progetti, nostro. quando vuoi. Grazie di cuore, piacere nostro, veramente. Lasciamo con Pino Daniele e poi ci vedremo subito dopo la pubblicità. Io lo vedo più ringiovanito ora. Comunque io più che un punto interrogativo era un 2. Di picche? Vediamo. È vero, sembra più un 2. Alex, l'abbiamo, altrimenti non c'è. Sì. No, la facciamo dopo. Ah, ok. Sì, dopo la pubblicità. Ah, la facciamo subito? Come mai? La facciamo dopo la pubblicità? Abbiamo chiesto adesso, la facciamo dopo la pubblicità. No, vai tranquillo. Alex, un bel inciso, devi essere sempre pronto il suppezzo con me. Metti caso che dopo pure voi, dobbiamo andare in pubblicità, ti è andata bene, sono passati 2 minuti. Alex, signora, mi raccomando, cioè chi era un uomo che ha chiesto il brano? Sì, Ilario Ilario, aspettaci, subito dopo la pubblicità. A tra poco. Bene, eccoci ritrovati cari amici, buona domenica ancora a tutti quanti voi nelle vostre case, una buona domenica al nostro chef anche che è collegato in diretta con noi, ci sta preparando questo dessert che fra pochissimo vedremo a che punto sta. Per quanto riguarda la dedica che hanno appena richiesto, Alex si sta attrezzando, questo è il bello della diretta, quindi vi accontenteremo nella seconda parte con questo brano di Pino Daniele che avete richiesto. State tranquilli, ma adesso devo collegarmi velocemente con i 2 ospiti che abbiamo via Skype insieme a me, Damiano, per condurre insieme questa intervista insieme a Gati, che è il vocalist di Bob Sinclair, e il grande DJ Dan Ross. Vediamo se sono collegati tutti e 2 insieme. Vediamo il collegamento prima con Gati. Ciao Gati. Ciao ragazzi, io non vi vedo ma ci sono. Non vi vedo in video, ci sono. Bene, noi ti vediamo benissimo, arriva bene anche l'immagine, sentiamo l'audio di Gati anche bene nel ritorno in studio. Allora Gati, intanto come stai? Bene, grazie, tutto a posto, tutto bene. Dovremmo avere il collegamento anche con il DJ Dan Ross, vediamo se è collegato anche lui, proviamo a sentire un attimo anche... Sì, ci sono. Eccolo qua, perfetto, allora siamo tutti quanti online, Damiano, come si suol dire. Sì, allora, perché ci siamo collegati con loro 2? Intanto stiamo parlando di 2 colossi, uno più grande dell'altro, perché appartengono al mondo della discoteca, al mondo dei locali, dei grandi eventi, ma soprattutto dei grandi concerti fatti dai DJ. Hai presente, Damiano, quei concerti negli stadi dove c'è tanta musica, tanto assembramento che oggi purtroppo manca. Non c'è, e che manca davvero tanto. È vero Gati, quanto vi mancano i grandi concerti negli stadi? I grandi concerti penso non credo che manchino solo a me, sono gli eventi in generale, che possono essere concerti o possa essere l'appuntamento in discoteca per chi ama andare a ballare, non per forza solo disco dance, ma anche discoteca, musica in generale, momenti di aggregazione legati alla musica. Vorrei mettere così, vorrei prospettare in questo modo.
Bene, allora noi facciamo un po' di passi indietro e poi arriviamo invece alle tematiche di oggi. Intanto per far conoscere anche ai miei amici qua in studio, quelli che non ti conoscono, chi sei e quando è iniziata la tua carriera e soprattutto se avresti mai pensato di raggiungere questi traguardi, Gati. Assolutamente no, assolutamente no. Io quello che ho iniziato a fare l'ho fatto per amore della discoteca, nel mio caso perché con i miei genitori all'età di 10, 11, 12 anni andavamo a cena, sai, il sabato sera a trovare un amico proprietario di un locale in provincia di Taranto, perché io sono comunque pugliese, e da lì inizia alle 8, vai via alle 1:30, alle 2, volente o nolente, il primo sabato no, il secondo no, il terzo, qualcosa ti incuriosisce. C'era la famosa porta che passava dal ristorante piano bar alla discoteca e di lì è stato un attimo, ma mai avrei pensato di poter fare quello che ho fatto sino ad oggi, insomma. Vediamo infatti, pregherei la regia di mandarmi la foto di Gati insieme a Bob Sinclair, dove, eccola qua, bellissima, in console siete tutti e due. Cosa significa lavorare insieme a lui, Gati? Ma guarda, la prima volta che ho avuto modo di collaborare con Sinclair, Bob Sinclair è stata sicuramente una tragedia a livello emotivo per me. Di fatto ho messo quasi il paraocchi sul lato dove avevo la Sinclair Capri Console e sono andato dritto come se avessi qualunque DJ a fianco, no? Ed è successo nel 2006 esattamente. A Gaglice, in una discoteca che tra l'altro posso citare perché è una delle più importanti a livello storico, la Baia Imperiale, ex Baia degli Angeli. E da lì ovviamente negli anni degli appuntamenti successivi è subentrato un rapporto di amicizia, ma nel vero senso della parola, non solo di collaborazione professionale. Pertanto ogni evento ha avuto sempre il suo perché, sempre le solite farfalle nello stomaco, che fosse una discoteca o che fosse su un palco, però è un evento molto più semplice anche perché c'è sempre stata più sinergia, ci siamo conosciuti sempre, l'ho conosciuto sempre di più, allo stesso modo anche lui, e quindi i risultati raggiunti sono stati sempre, credo, tra i migliori, insomma, per entrambi. In genere no, quando un vocalist si esalta, no, con la musica del DJ, quindi il DJ magari ti mette nelle condizioni di fare al meglio il tuo lavoro, e quindi ti chiedo magari con Bob se hai trovato subito questo feeling, no? E poi insomma come è successo, cioè quando l'hai conosciuto? Allora guarda, o dove l'hai conosciuto? A favore della linea, della metodologia salentina, perché io sono salentino, e spiego subito il perché. Da noi c'è, come anche in Calabria peraltro, in Calabria ma anche in Sicilia, nel sud Italia in generale, la politica della house music, quella musica cantata, suonata dai DJ americani, internazionali, dove c'è molta voce protagonista nel disco. E pertanto il mio inizio lavorativo è stato quello di intervenire dove non c'era il cantato. Quindi dove c'era modo di parlare, andare ad allenare, andare a recitare quello che dovesse essere in quel momento, che servisse in quel momento. Pertanto quando mi sono ritrovato con lui, mi sono ritrovato un po' a mio agio, perché ovviamente la star era Sinclair, sempre stato lui. E non sono mai intervenuto, tranne in alcuni momenti, e lì ho preso il mio schiaffone di carriera, è successo, insomma, a volte di fermarmi, di dire molto discretamente, perché capita, mi è capitato. Quindi ho avuto questa facilità ad adeguarmi a lavorare con un DJ internazionale, abituato a dare ampio spazio a lui ed esaltare il suo più che il mio lavoro. Quindi diciamo che si sono incastrate in maniera molto veloce queste cose, motivo per cui dopo quella prima data del 24 di luglio, non dimenticherò mai, sono stato richiamato per fare il primo vero grande appuntamento, forse il più grande che ho fatto con lui, e cioè il 30 di settembre, dopo 2 mesi, non me lo sarei mai aspettato, pensavo fosse una presa in giro, ma non avevo senso della parola, credevo fosse una telefonata di qualche amico in uno scherzo, per affiancarlo alla Coca-Cola Live e TNT in diretta europea. Così, proprio, Sì, una cosa, eravamo giusto come ospiti, io e lui, JC, The Digitalism Planet Funk. Quindi capisci bene che è stata una grande soddisfazione per quanto mi riguarda, innanzitutto. E da lì ho capito che probabilmente qualcosa era andata bene nella data precedente. Gati,
collaborazioni a livello internazionale con tanti DJ, in particolar modo anche con DJ Dan Ross che abbiamo collegato con noi. Proviamo un attimo a sentire anche Dan Ross come sta vivendo questo periodo, cioè ritrovarsi da tanta musica, tanti eventi e ritrovarsi poi tutto ad un tratto fermo così di botto. Ecco, come la tua categoria sta soffrendo un po'. Ciao a tutti di nuovo. Sì, grazie per la domanda, sto benissimo, a casa, riposati, distesi, divano, pranzo, divano, no, ma gli scherzi, è drastico, adesso è brutto da dirlo, ma un po' ci abbiamo anche un po' fatto l'abitudine. Aspettiamo, possiamo solo aspettare. Credo, come raccontava un amico DJ che si è venuto a trovare in studio qualche giorno fa, la prendo positivamente perché sono così di carattere, è un modo un po' forse per anche resettarci, un po' per reinventarci, per capire che magari forse eravamo arrivati a un punto in cui eravamo, parlo della mia zona, parlo dei locali che io frequentavo ultimamente, anche forse un pochino noiosi, quindi ripeto, aspettiamo perché nel momento in cui ripartiremo secondo me ci sarà da divertirsi veramente molto più di prima, ne sono convinto. Sai, prima no, quando magari più gente vedevi ammassata, più gente vedevi che alzava le mani lì, che ballava, più eri soddisfatto del fatto che stavi facendo un bel lavoro. Oggi purtroppo è un discorso che sembra utopistico, no? Pensare o volere più gente possibile in un posto. Quindi, come hai detto tu, sono d'accordo che magari trovare una chiave oppure reinventarsi in qualche modo, vuoi o non vuoi, è comunque il futuro che ci porta a ridimensionarci. Quindi, come diceva magari Antonio D'Amico prima, siamo passati dalla resilienza a comunque a velocizzare con le idee, cioè prepararci comunque a questa nuova era, perché possiamo definirla una nuova era. Sicuramente. Avete pensato di fare rete tra DJ in questo periodo per cercare di affrontare la pandemia e magari proporre alle istituzioni anche degli aiuti adeguati al vostro settore? Voi che per voi questo è un vero e proprio lavoro a tutti gli effetti, perché spesso il DJ viene visto come la figura hobbistica, no? Cosa fai? Durante il giorno faccio il DJ e per lavoro che cosa fai? Sarà capitato anche a te, certo, chissà quante volte, però voi che vivete solo ed esclusivamente di questo lavoro, ci avete pensato? Ma guardi, mi sento vivamente di spendere delle parole a favore di persone che conosco qua in Emilia Romagna soprattutto, che si sono comunque mossi immediatamente l'anno scorso per cercare appunto sempre diciamo che ci ricolleghiamo al fatto degli stimoli, di quello che non siamo mai stati, perché non siamo mai stati né dei dipendenti effettivi come può essere qualsiasi dipendente di un'azienda, non siamo mai stati considerati un mestiere, siamo sì degli artisti, così un po' degli scappati di casa che vanno a far divertire degli altri scappati di casa, perché questo comunque, devo dire la verità, è sempre stato, e si sono create qui in zona, non so, anche ho sentito anche di parecchie altre associazioni che sono nate in tutta Italia per andare a creare il nostro sindacato, il nostro mestiere, e questo credo che non sia mai stato il momento giusto, perché ci deve servire da stimolo, anche da sveglia, perché magari abbiamo anche un po' negli allori locali, dei soldi che comunque di fatto è vero che è un mondo abbastanza ridimensionato, però comunque sia chi l'ha fatto ha sempre guadagnato. Però non siamo mai stati considerati come un mestiere. Si sono mossi, ci sono delle iniziative in corso molto importanti e vedremo gli sviluppi nei mesi successivi. Quanto vi mancano quelle luci, quell'atmosfera della discoteca? Io adesso parlo per me, adesso per me basta una fetta di giovane, 50 persone, due casse, una birretta, guardando quelle immagini, sembrano immagini lontanissime, eppure magari è un anno fa.
Cioè, incredibile, è veramente incredibile. Gatti, sentiamo... Prego. Sentiamo un attimo Gatti. Gatti, quanto ti manca tutto questo mondo? Ritengo che comunque questa cosa qua, ma anche a noi addetti del settore, no? Ovviamente, che ci viviamo, come ha detto Giuseppe prima, facciamo questo anche di mestiere, di lavoro. Però io ritengo che la discoteca, ma non solo la discoteca, il party, cioè volendo prendere anche soltanto l'estate, no? L'aperitivo in spiaggia, spensiati con la musica, manca che sia noi, un genere che sia l'altro, cioè io credo che manchi a tutti. E questa è una cosa, una piccola cosa della nostra vita quotidiana, perché come manca il party, adesso stiamo parlando della nostra categoria, ok, ma a quanti io vorrei, cioè, non lo domando nemmeno perché ne sono convinto, c'è già la risposta, a quanti manca la passeggiata libera, senza pensare alle zone? Sì. Cioè, credo che riguardi un po' proprio la nostra vita quotidiana, credo. Gatti, quindi ho un'idea. Un concerto sicuramente in streaming da discos è impossibile, perché come fai a farli ballare la disco in streaming? È vero? Però... No, noi abbiamo fatto proprio con Dan Ross, ma come tanti a livello mondiale, abbiamo messo in piedi il discorso dello streaming relativo al DJ set, affinché da casa comunque la gente potesse ascoltare, ma sta di fatto ascoltare, magari ballicchiare in casa. Allora aspetta, c'ho un'idea. Io dovrei avere collegato con me Francesco. Se lui ha preparato il dolce, ragazzi, facciamo una discoteca in streaming e un party straordinario. Fatemi collegare un attimo con Francesco, se c'è dall'altra parte. Aspetta un attimo, vediamo se è collegato Francesco Algeri. Restate collegati, mi raccomando, sia Gatti che Dan Ross. Francesco Algeri, a che punto sta la torta? Perché qui è il momento di tagliare la torta. Francesco? Mi sa che ancora non è pronta. Mi sa che la torta non è... il party non si può fare. Mi sa che il party ancora non si può fare. No, lo facciamo, vuol dire che la torta ancora non è pronta. Io pregherei i nostri tecnici luci e audio, magari se è possibile, creare un po' quell'ambiente. Prego Antonio, scusami, stai dicendo? No, aspetta, regia. Era una questione tecnica, i 3 collegamenti forse sono un po' difficili da fare. Vediamo, allora, proviamo. Gatti, sei collegato? Sì, io sono collegato, non mi vedo. Proviamo. No, fermo Alex un attimo. Proviamo, regia, dovremmo avere un brano proprio di Dan Ross che ci aveva inviato, quindi questa è una sorpresa un po' per tutti. Il bello della diretta è anche questo. Creiamo questo studio come una vera e propria discoteca, è il momento del... Dai. Vai, quando vuoi. Sì. E tutto si trasforma, in questo momento ballano a casa, ognuno seduto, guardate, Dai. la discoteca tutti a posto. La discoteca seduti, potrebbe essere un'idea. Vedete, a casa stanno ballando la disco, state ballando con DJ Dan Ross. Io ragazzi vi sento malissimo. Anch'io. Siete dall'altra parte del mondo probabilmente. Non in Italia. Sembra tipo Australia. Grazie regia. Gatti, abbiamo provato a ricostruire un po' il momento disco, abbiamo cercato di ricostruirlo, però vedete ragazzi quante difficoltà. Così non funziona. Quando immagini mentre stai ballando si blocca la musica, quando restano tutti frizzati. Io ho una domanda proprio per Gatti in realtà, proprio su questa nuova normalità che vuoi o non vuoi siamo costretti ad accettare e imparare a vivere. Gatti, c'è chi nel corso della tua carriera ti ha definito un animale da palco. Oggi manca il palco, ma manca anche l'animale, cioè mi spiego meglio. Come stai affrontando questo momento e se pensi che di fatto potrai tornare ad essere un animale da palco?
Allora, innanzitutto grazie per la domanda, perché è una cosa che mi tocca veramente un po' più nell'intimo, per una serie di motivi. La prima, Animale da Palco è stato proprio Sinclair a imitare. È stato proprio lui, sei davvero un animale da palco. Col sorriso, non dimenticherò mai quella frase, tra l'altro detta in mezzo francese, inglese, barra italiano. Cosa voglio dire? Mi sono dovuto fermare e mi sono buttato a capofitto in altri progetti, nel discorso più che altro manageriale, ma questo nell'arco di un anno. Ho cominciato a collaborare 4 anni fa con l'agenzia da cui venivo venduto come artista, dietro la scrivania, mi sono seduto per cercare di portare avanti progetti di nuovi ragazzi che magari non tanto nella discoteca, in questo caso come Vocali, ma comunque volevano calcare o vorrebbero calcare in futuro un palcoscenico, e pensando a quello che avrei voluto continuare a fare. Quando e se tornerò, sinceramente a questo punto mi viene da dire vorrei, ma non so, perché non saprei sinceramente ad oggi quanto tempo ci potrebbe volere per ritornare, non dico a quei livelli, perché poi non è bella come affermazione, però ritornare con quello stesso entusiasmo che ci sta dando un po' stroncato fondamentalmente, ma come a noi in ambito spettacolo, a tutti. Cioè, non so se a voi è capitato, ma a me è come se fosse capitato una ghigliottina, cioè qualcosa si è spezzata. Quindi ho riposto tutta la mia voglia, sto cercando di riporre anche un discorso familiare, avendo 2 bambini, uno piccolo di 2 anni, 6 anni, di provare a ricostruire per ripartire, avere un trampolino per loro e per tutti quelli come loro, che magari possono dare veramente là alla loro vita futura nell'ambito dello spettacolo. Quanto mi riguarda, non so cosa saranno mai domani i miei figli. Gli artisti che sto seguendo spero che possano avere la stessa motivazione che ho avuto io e gli stessi ritorni a livello anche di risultati, ma di emozioni soprattutto, di soddisfazioni personali, che siano con il Sinclair di turno o che siano per cose un po' più piccole, cioè comunque gioire del proprio traguardo, che sia locale, che sia regionale, che sia nazionale. Sicuramente se prima magari c'era, come avete detto anche voi, poca considerazione del mestiere, oggi dopo questa pandemia, dopo che è cambiato tutto, sicuramente c'è una rivalutazione di ogni settore, quindi a partire dal teatro, la danza, spettacolo e anche, diciamo, concerti, musicisti e DJ, quindi sicuramente dal male vediamo anche magari qualche nota positiva potrebbe essere questa, perché poi si ha consapevolezza un po' di quello che succede, no? Come il bambino che prima magari non era contento di andare a scuola, dopo la pandemia non vede l'ora di tornare in presenza, perché ha avuto consapevolezza di cosa significhi, no? E quindi magari il futuro potrebbe essere diverso da questo punto di vista. Sono d'accordo. Beh, Giuseppe, guarda, se tu mi permetti, io ho appena ricevuto un messaggio bellissimo e voi telespettatori dovete sapere che dietro le quinte noi ne stiamo parlando da un po' di giorni, soprattutto con Giuseppe, di questa mezza idea che ci è venuta, però io ho ricevuto adesso questo messaggio, non posso esimermi dal leggerlo e so che farà anche particolarmente piacere anche a Giuseppe. Buonasera, ho provato a contattarvi telefonicamente ma non riesco a prendere la linea. Stamani in famiglia abbiamo avuto il piacere di assistere ad un'intervista da Buenos Aires al signor Giuseppe De Bartolo, riconosciuto e cercato da anni dai miei genitori perché in realtà noi altro non siamo che i suoi cugini. Sarebbe possibile avere il suo contatto, mettervi quindi in contatto con loro e venire in studio per un eventuale ricongiungimento? Beh, questa è una cosa che capita a fagiolo. Che sorpresa! Con Gatti noi parlavamo della bellezza poi che manca del contatto fisico. Giuseppe, quale modo migliore, no, che mettere Tenelode, la trasmissione e anche la social room al servizio poi di queste richieste? Perché no? Qui mi viene in mente però la Raffaella Carrà e con Gatti con Raffaella Carrà mi sa che c'è stato anche qualche collegamento, mi sbaglio? No, non ti sbagli. Sempre in diretto, ma a fare l'amore remix di Bob Sinclair l'ho visto in prima persona, video incluso, in cui è il protagonista in Italia.
La utilizzeremo allora per questa idea, Vincenza? Sì, ma assolutamente. Io prendo proprio personalmente in carico questa richiesta e l'abbiamo in regia a far l'amore, il videoclip di Gati e... Non so se l'abbiamo in regia, mi date conferma se l'abbiamo? Sì? Ok. Io vorrei fare comunque una domanda anche al DJ nel frattempo. Sì, DJ Darros, sei collegato? Sì, penso ci sia ancora. Sì. Allora, prima, stiamo parlando che magari fare progetti oggi è difficile, no? Però io, se dovessi fare una domanda a te, che sei un DJ, cioè tu cosa pensi di domani? Cioè se ti chiedo cosa farai domani, che risposta mi dai? Ma ripeto un po' il concetto di prima, nel senso, vabbè, io oggi faccio produzioni, ripeto, siccome perché mi piace sempre pensare positivo, ho utilizzato questo ultimo anno per fare produzioni, per migliorare, per studiare, per ricercare idee nuove. Cosa farò domani? Sempre perché sono positivo, voglio pensarla positivo, riprenderà il nostro mondo, le nostre serate e secondo me, almeno per me, è un modo per riflettere, per cancellare tutte le playlist che usavo negli ultimi mesi quando suonavo, quindi ero diventato, ma lo ammetto veramente con molta sincerità, forse troppo scontato, forse troppo ripetitivo, ho buttato via tutto. Mi piace pensare che quando ricomincerò cercando musica nuova, musica vecchia e nuovi stimoli, cercare di reinventare un mestiere che ripeto, secondo me per moltissimi è diventato troppo ripetitivo. Allora, abbiamo solo 3 minuti prima della pubblicità. Darros, come immagini la ripartenza? Ma noi un po' di ripartenza qua in Romagna di fatto l'estate scorsa un pochino l'avevamo fatto, insomma io conto 4 servizi di sabato sera ballati, devo dire, con bascherini ma ballati, non mi sono divertito, lo dico con molta onestà, perché c'è tensione, c'era comunque sia non libertà di pensiero, di ballo come è sempre stato nel nostro mondo. Ripeto, mi preoccupa più il quando che il come, perché il come è una bella immagine veramente molto carica, il quando io credo che per noi il mondo vada dal 2022. Sì. Gati, la stessa domanda per te, come immagini la ripartenza? Ma io, se sono sincero, visto che comunque c'è una collaborazione con Darros e con lo studio di produzione che lui ha messo in piedi, Darros Studios a San Marino, mi auguro sia con i dischi da Darros grazie. In mano a tutti i DJ. Caramba! No, come diceva Danilo, con non il freno psicologico e ritornare a divertirci in qualunque situazione sia dove la musica detta legge. Bene, l'importante è che c'è buona musica. Senza ombra di dubbio. Sì, per quella non mancherà mai. Bene, io vi ringrazio, Gati, è stato un vero piacere avervi avuto in questo blocco perché ci uniamo insieme a Damiano, che lui fra l'altro lavora anche in radio, quindi difende tantissimo anche lui questa categoria, dal DJ, dai vocalist, agli speaker radiofonici, insomma speriamo che riparte tutta la musica in generale. Abbiamo toccato il teatro, abbiamo toccato il cinema, abbiamo toccato oggi anche la musica dal rock, pop, leggero, il rock, house, cioè i DJ, ma soprattutto i producer che immaginano, cioè c'è tanto lavoro dietro a un producer, quindi ragazzi questi non giocano, lavorano, speriamo che anche per loro ci sia una buona ripartenza e ritorniamo tutti quanti, insomma. Questa me la devi passare e non come dice Gassman, cosa fate della vita? Perdona, ma hai ragione, l'ho detto prima, infatti. Ma io faccio anche il nome, perché non è stata bella quella formazione da un personaggio di quel calibro. Esatto, sono d'accordo. Sì, siamo d'accordo con te. Andiamo in pubblicità, regia, oppure abbiamo qualche minuto ancora? Credo che abbiamo un minuto. Allora fatemi collegare. Allora saluto Gati, saluto Darros, grazie per esservi collegati. Ciao. Così ritorno. Grazie. Così chiudiamo col mondo della discoteca e c'era un telespettatore che aveva fatto la richiesta di Pino Daniele. L'abbiamo, Alex?
dedicata ad Ilario. Napoli mille colori, Napoli mille paure, Napoli è voce di creatura che sai chiama chiama, ma tu sai che non sei sola. Sei sola. Napoli non sono mare, Napoli adora il mare, Napoli è una carta sporca e nessuno sa ne un po', ed ognuno aspetta ciò. Na, na, na. Napoli è una camminata, niente viga mezza andata. Napoli è tutto nessuno e assai per tutto il mondo, ma non sa la verità. Napoli è mille colore, Napoli è mille paure, Napoli è di solo mare, Napoli è una torre mare, Napoli è una carta sporca e nessuno sa ne porta. Napoli è una camminata, in te viga miezza all'otto. Napoli è tutto uno suona e assai per tutto il mondo. Napoli è mille colore, Napoli è mille paure, Napoli è un solo mare, Napoli è una torre mare, Napoli è una carta sporca, a nessuno sa non porta. Grazie. Grazie Alex. Grazie Ilario. Noi andiamo in... Ciao zio. Grazie per essere rimasti sul canale 10 con il nostro programma Tenne e Lode. Sapete bene che poi in questa parte abbiamo anche il momento della rubrica dedicata agli autori, dedicati a chi ama scrivere, no Antonio? Oggi abbiamo un ospite abbastanza importante che è Alberto Micelotta, però io prima devo ritornare anche un attimo dal nostro chef Algeri perché sennò l'ho perso. E dobbiamo vedere questo dessert se è pronto, altrimenti dessert, secondo me ne ha fatto 4 ormai. Chef, mi senti? Chef Algeri, mi senti? Vediamo se è collegato. Non è ancora collegato. Allora, Antonio. Allora, benvenuti come ogni domenica nel nostro appuntamento domenicale dei talenti da Tenne e Lode. Questa sera avremo con noi Alberto Micelotta, onorato di averlo in collegamento Skype. Lui si trova in Svizzera in questo momento. Vediamo se la regia ci può mandare il collegamento con Alberto. Buonasera, eccoti, ti vedo frizzato, ma spero... Lui di solito ha questa espressione, però è fermo. Alberto, sei collegato con noi? Ci senti?
Vediamo se arriva il collegamento. Intanto Alberto ha collaborato con molte delle voci più interessanti nel panorama culturale italiano, vero Antonio? Sì, sì, sì. Ricordiamo... Oltre ad essere uno scrittore, è anche un uomo di teatro, di televisione, ha lavorato con Klaus Davi, ha lavorato con la struttura di Amore Criminale insieme a Matilde Del Rigo, ha lavorato con Morgan, con Cristina Donà, con Raff, moltissimi, perché nella sua carriera artistica, oltre alla sua passione principale, che è la recitazione, lui si è occupato anche di grandi eventi, come non ricordare... Attore, regista teatrale, un artista poliedrico. Sì, un artista poliedrico, come non ricordare i famosissimi eventi del Parco di Scolacium, dove lui è stato uno degli artefici di questa grande iniziativa. Bene, non anticipiamo ancora tanto, Antonio, perché aspettiamo che si mette in collegamento, così poi lo discuteremo con lui, insomma, un po' di questi aspetti, questi punti. Vediamo se è collegato. Alberto, ci senti? Eccolo qua. Noi non sentiamo Alberto, però. Non sentiamo Alberto, continuiamo a non sentire Alberto. Lo vediamo, però non abbiamo il ritorno di Alberto. Proviamo a ripristinare il collegamento. Non so se intanto ci possiamo collegare con lo chef. Abbiamo il collegamento con lo chef. Vediamo, eccolo qua, chef. Dove sei stato? Dove sei andato, chef? Ecco, fa le apparizioni adesso. Sei controluce, chef. In penombra, chef, così fa un po' paura. Non sentiamo nemmeno l'audio del nostro chef, c'è qualcosa nell'audio che non va. Proviamo a ripristinare un attimo il collegamento con entrambi. Intanto dalla nostra social room, Vincenza, vogliamo ricordare ai nostri telespettatori che possono telefonare in diretta nell'ultimo blocco per dedicare qualcosa? Allora, contattateci tramite WhatsApp al 345 92 11221, oppure potete anche provare a telefonare allo 0984 84 171. Io ne approfitto per leggere un messaggio a Damiano. Damiano, qua sì. Stanno spopolando i tuoi follower, dicono: Damiano, sei bellissimo. Io direi che bisogna fare assolutamente un saluto alle bimbe di Damiano. Vogliamo iniziare un fan club così, Damiano, che dici? Dopo le bimbe di Conte abbiamo anche le bimbe di Damiano. Mi piace. Sembra una cosa terribile, sporca, ma le bimbe si usano per dire una storia un po' particolare. Questa però di solito doveva essere una mia battuta. Come mai mi hai rubato? Damiano, non si fa. Sì, io ho un altro messaggio, Giuseppe. Vai. Ciao, sono Teresa, la moglie di Serafino, il vostro cameraman. Se possibile vorrei gli fosse dedicata la canzone di De Gregori, Sempre e per sempre. Quindi Alex, io inquadrerei il nostro cameraman. Io lo riprendo un attimo. Possiamo riprendere un attimo, guardate la faccia proprio del nostro cameraman, il buon Serafino. Questo è anche il bello della diretta. Eccolo qua. Beh, una dedica bellissima. Alessandro, mi raccomando, subito. Ce l'hai? De Gregori qualcosa, ma Sempre per sempre. Questa non la so. Questa non la sai? De Gregori, questa non la so. Teresa, Vabbè. allora io aspetto un altro messaggio con un'altra dedica, tanto è arrivato comunque. Oppure intanto mandiamo questa di De Gregori, poi un'altra di De Gregori. Allora, Alex come... È il bello della diretta. Ma ci sta, questo ci è proprio... ragazzi, ci sta. Con le mani amore, per le mani ti prenderò. Senza dire parole nel mio cuore ti porterò. Datemi il cameraman al monitor, datemi Serafino. Non avrò paura se non sarò bella come dici tu, ma voleremo il cielo in carne e ossa e non torneremo più. Fantastico. Bene. Grazie. Ritorniamo, ragazzi, noi credo che per il collegamento siamo a posto. Cosa mi dicono dalla regia? Abbiamo ripristinato i due collegamenti con... vedo nel monitor il nostro Alberto. Vediamo se ci sente. Alberto?
so se voi sentite me. Sì, adesso inizia a arrivare qualcosa. Iniziamo a sentirti, chiedo solamente alla nostra regia, Giovanni Rodia, se gentilmente ci alza un po' il ritorno in studio, così iniziamo questo racconto insieme al Micelotta. Allora, caro Alberto, noi ci siamo sentiti in questi giorni in fase di preparazione per l'intervista di oggi. Ti dico che ieri ho trascorso un bellissimo sabato, a parte un po' di TV, nel leggere le tue poesie. E la cosa che mi ha colpito tantissimo è la prefazione, diciamo, le note iniziali del testo, dove il professor Robin Dunbar, che è un antropologo inglese, parla e descrive un po' il libro. Vorrei leggerlo. È l'unico amante il libro, l'unico confidente che non tradisce né abbandona. Mi disse un amico, lettore instancabile, avrò tutte le vite che riuscirò a leggere, sarò tutti i personaggi che vorrò essere. L'essere Caronte nel traghettarci in questo racconto delle poesie, da cosa nasce questo testo, che comunque dovrebbe essere la prima parte di una trilogia, Pietre di suono, la poesia che uccide, giusto? Esattamente, sì, Pietre di suono, la poesia uccide, è la prima delle tre pietre di suono. È previsto l'uscita, adesso stiamo ancora valutando i tempi degli altri 2 volumi. Praticamente da cosa nasce l'idea, il desiderio di essere questo Caronte? Io scrivo da quando ho 17 anni, cioè da quando ho iniziato a fare teatro ho iniziato anche a scrivere contemporaneamente, però erano più pensieri, riflessioni che avevo accantonato per autocurarmi, no? Per riuscire ad andare oltre l'insicurezza del momento, la difficoltà del personaggio, piuttosto che la difficoltà della vita quotidiana. A un certo punto, lockdown grazias, diciamo, non potendo più recitare, non potendo più lavorare con la voce, non potendo più ovviamente, no, fare quello che normalmente facciamo noi attori, ho iniziato a scartabellare tra tutto il materiale che avevo raccolto, aggiungendo, limando, e quindi mi sono detto perché no, pubblichiamo, vediamo qual è il riscontro, diamo un'organicità, perché comunque ho vissuto delle cose importanti nella mia vita e le ho vissute attraverso la recitazione, anche altre, quindi ci sono tutta una serie di mondi che avevo voglia di raccontare, mondi reali, mondi personali e mondi anche immaginati, attraverso il confronto appunto con i personaggi incontrati nella mia carriera. Ho 43 anni, quindi ho iniziato a 17, diciamo abbastanza lunga. Vorrei riprendere un passo del libro, a pagina 117. Il dono più grande, quello più desiderato, l'ho già ricevuto e non lo avrò mai. È la caduta di una foglia, il suono dell'acqua, la forma del destino, è l'incontro, è l'istante eterno che si può trattenere. Che non si può trattenere, perdonami, ti correggo, è l'istante eterno che non si può trattenere, scusami. Guarda, quel non è proprio fondamentale e mi fa piacere che ci sia stato questo lapsus. Noi siamo abituati all'idea di possedere, di raccogliere, di andare a archiviare nella nostra memoria, troppo spesso virtuale, elettronica, i ricordi, le sensazioni, le immagini, quando le cose più grandi sono proprio quelle del passaggio, sono gli istanti che ci cambiano nel profondo e che forse non restano neanche così tanto fisse nella memoria. Ci ricordiamo un sorriso e quel sorriso ci ha cambiato la vita, quel sorriso ci ha permesso di incontrare la persona con cui passeremo il resto della vita. E quell'insieme di sensazioni legate a quell'unico istante
contiene già tutto il nostro futuro e contiene anche il nostro passato nella nostra capacità di leggere quell'istante. Alberto avrà tregua? Alberto, Alberto in questo momento, come un po' tutti, ha una tregua forzata, nel senso che ovviamente siamo fermi, giustamente da una parte, faticosamente dall'altra. Alberto avrà tregua nel momento in cui riuscirà ad avere il premio dello sguardo lettore. Io credo che esista per chi fa spettacolo, per chi fa arte, la necessità fondamentale di non farla per sé, ma di farla per gli altri. Quando sono su un palco ho bisogno dello sguardo spettatore, quando sono autore ho bisogno dello sguardo lettore. E lo sguardo lettore è colui il quale mi regala la cosa più grande, che è la tregua rispetto alla rincorsa del desiderio, perché poi alla fine si scrive, si fa arte. Senza respiro, senza pause e senza riposo. Esatto, senza respiro, senza pausa e senza riposo, lo stai imparando a memoria. Grazie. Sì, no, Alberto, ti chiedo scusa io, perché oggi abbiamo riscoperto quest'Antonio in versione giudice e soprattutto va a punzecchiare ogni cosa. Oggi non so che caffè ha bevuto all'ingresso. Giuseppe, è partito anche come un professore, andate tutti a pagina 117. Sì. Quindi No, devo dire che io amo leggere. Sì, l'abbiamo capito. Amo leggere, solitamente i testi sono diversi, però i libri di poesia a volte mi attraggono, e nella lettura fatta ricordo che chi lo volesse acquistare questo libro, diciamo che il ricavato, i proventi delle vendite verranno proprio destinate al sostegno di laboratori solidali di scrittura di letterariamente, e questo ci tengo a sottolineare anche perché l'autore me lo ha sottolineato, e quindi credo che sia un input importante. Ce ne puoi parlare, Alberto, di questa iniziativa, un risvolto solidale soprattutto? Sì, in realtà il progetto è bloccato momentaneamente per questioni di Covid, però si sta raccogliendo il necessario affinché si possano attivare questi laboratori di scrittura creativa, diciamola in maniera più comune, all'interno dei centri di salute mentale. Spesso e volentieri, e la presidente onoraria della casa editrice Alda Davini ne rappresenta Albatros. La salute mentale ha la necessità di incontrarsi con la creatività per permettere alla persona, al soggetto, al paziente di sfociare, almeno in parte, in una comunicazione costruttiva. Quindi la casa editrice mi ha proposto questo progetto, questa possibilità di dedicare una parte del ricavato delle vendite a questi laboratori, e per me ovviamente è stato un esatto. Quindi sì, una parte del ricavato va decisamente a sostegno di un'operazione, una delle operazioni più importanti che io possa immaginare in questo momento, ovviamente situazione pandemica a parte. Senti Alberto, velocemente, prima Antonio ha parlato di una collaborazione con Klaus Davi, no? Occupandoti di inchieste sulla criminalità organizzata. Che esperienza è stata? Guarda, è stata un'esperienza decisamente piena di emozioni, nel senso che le inchieste non erano altro che andare a suonare il campanello ai boss o ai presunti boss e chiedergli: siete voi, avete fatto quello che dicono che avete fatto, come la pensate? Per cui alcune volte siamo stati rincorsi, altre volte accolti col caffè, altre volte invece picchiati in mezzo alla strada. Quindi decisamente un'esperienza piena di emozione che ha avuto la sua maturazione nella candidatura alle amministrative per il comune di San Luca da Aspromonte, un comune che è stato massacrato negli anni a causa della fama costruita dagli errori
commessi da alcuni suoi abitanti in passato e che adesso ha un desiderio enorme di riscatto, perché quelle persone non sono tutte persone che hanno sbagliato, e anche chi ha sbagliato ha pagato nella stragrande maggioranza dei casi. Quindi è giusto che esista una possibilità di riscatto e di ripresa. C'era la necessità di una lista e con Klaus abbiamo costruito una lista per permettere che si effettuassero in maniera regolare le elezioni amministrative. Ha vinto un meraviglioso Bruno Bartolo, che approfitto per salutare. Grazie Alberto. Allora, se c'è altre domande per il Alberto. libro, le Volevo- facciamo fra pochissimo. Aspetta, scusami Antonio, perché poi dobbiamo dare la linea al TG Flash. Voglio capire, lo chef che fine ha fatto? Cioè, se è collegato con noi, perché da prima, perdonami Alberto, che ci deve sfornare una torta. Vediamo se è collegato. Algeri, mi senti? Eccomi, io ci sono. Ah. Mi sentite? Sì, adesso sì, finalmente, dai. Tanto tengo collegato Alberto anche nell'altro blocco, nel caso. Allora, chef, ci puoi raccontare di questa torta? Allora, assolutamente sì. Allora, la crema di latte è pronta. Ho unito la panna. Adesso vado a preparare il saccapuccio in questo modo. Eccolo qua, vai. Ormai la faranno per stasera, no? Infatti sì. Giuseppe, Doveva ho essere il fame, dolce come del dobbiamo pomeriggio, fare? ormai stasera tutti quanti a mangiare vedo un- il diplomatico andiamo con ad crema di assemblare latte. la nostra torta. Iniziamo con un disco di pasta sfoglia. Sì. Mettiamo la panna, la crema Sì. di latte. Chef, noto Panna che, in o questa, chantilly? noto che ti trema la voce, forse per paura di Antonio. Chef, panna semplice o chantilly? Eccolo. Eccolo No, qua. no, è una crema di latte. Quindi, crema di latte. Forse lei non ha seguito molto prima. Aspita, Ecco. che stilettata che ti ha dato, Amore, Antonio. tesoro, io ho ascoltato, non ti preoccupare. Era per chiedere se No, si era- potesse era distratto, utilizzare era la da- variante della crema chantilly. Assolutamente sì, al posto della crema di latte si può mettere una crema pasticcera normale o una crema chantilly. Mettiamo le gocce di cioccolato. Francesco, se vuoi, su Facebook c'è rimuovi dalla lista degli Ma amici. nella friabilità Antonio della pasta D'Amico, sfoglia, quindi- nella friabilità della pasta sfoglia, ritieni più opportuna una semplice crema di latte o una crema chantilly? È una Io me ne domanda vado, retorica. io me ne vado. La crema di latte. No, me ne vado, Allora, cioè, perdonatemi. Antonio, la crema di latte è una crema morbida. È una crema morbida, molto simile alla chantilly. Quindi va benissimo. No, Ma molto- adesso vado no, a ma per- bagnare il pan di Spagna. Perfetto. No, io mi devo collegare con la moglie di Antonio D'Amico. Gentilmente me la telefonate, cioè possiamo telefonare la moglie di D'Amico? Voglio capire se a casa lui fa tutti questi dolci e fa queste preparazizioni. È impossibile. Giuseppe, Damiano, ci deve chiedono i portare le nostri prove. telespettatori se è possibile nel mentre ripetere la ricetta che il nostro chef sta preparando. Quindi magari se la Sì, regia... la ricetta l'abbiamo subito. Prego regia, abbiamo la ricetta del diplomatico, vero? Eccola qua. A schermo intero, grazie. Un rotolo di pasta Ecco sfoglia qua. per il pan di Spagna, Completo 200 grammi di uova, con- 125 grammi di farina, 125 grammi di zucchero, una bustina vanillina. Fate lo screenshot per favore, così facciamo prima. 300 ml di latte, 150 ml di panna da montare, 70 grammi di zucchero, 30 grammi di amido di mais malzena, una bustina di vanillina. Per decorare gocce di cioccolato, zucchero a velo. A noi piace così, la versione di Antonio lasciatela stare. Questa è l'originale, chef, fate questa e vi troverete perché benissimo. Chef Algeri è Algeri Sì. e ci manca la tua presenza qui. No, ci mancano i tuoi dolci, in vogliamo realtà. gustare le tue prelibatezze. Dai, Allora, dai. la nostra torta è pronta, ragazzi, guardate. Vediamo Allora, la torta. vediamo. Alessandro, Come dammi un po' di vediamo? musica qui, dammi un po' di musica. Dammi un Foglia sottofondo. e decoriamo con lo zucchero a velo. Mamma mia, che spettacolo. Lo consiglia per una cena o per un pranzo? Come Ma dessert? guarda, il diplomatico, la torta diplomatica è un dolce talmente comunque leggero che si può mangiare sia a pranzo che a cena. Questa è quella che ho realizzato prima per tenere l'olio, guardate. Straordinario, Fantastica. straordinario, grande chef. Adesso. Grazie chef. Ci Grazie. sono domande?
Dubbi, incertezze, perplessità? No, chef, ha superato brillantemente l'esame, grazie al nostro rettore dell'Università del Cioccolato. Taglia un pezzo di diplomatico, così almeno ci fai deliziare gli occhi. Lo tagliamo subito, per vedere l'interno. Diventate esigente. Però, Tagliamo subito. Vediamo l'interno. Ma chef, Conte, scusami, anche adesso tu andiamo con questa all'interno. torta cosa ci fai? Allora, tutto il palazzo. una sono la mia vicina perché devo ringraziarla per avermi ospitato nella sua meravigliosa cucina. Saluto Francesca e Flavio, anzi se vogliono venire dietro di me facciamo salutarli. Sì, dai, ti salutiamo. Sì, dai, vogliono salutarvi, venite un attimo dietro di me. Che la mia amica Francesca tra pochi giorni diventerà mamma. Auguri, chef, facciamo questo ponte. Ciao. Lodi Cosenza. Auguri. Ci stanno salutando tutti. Grazie mille. Ah, ma Allora, la tua tagliamo vicina è la incinta. Sì, abbiamo detto prima, abbiamo fatto gli auguri. Buongiorno Vincenzo. Ragazzi, anche io a Auguri volte per mi la perdo. bimba. Nascerà tra pochi giorni, ragazzi. Nascerà tra pochi giorni. E sarà una bimba da te nell'ode. Una bimba da te nell'ode, assolutamente sì. Ecco l'interno della nostra torta, guardate. Chef, posso dire, asserire che il colore dell'arcand sta benissimo nella torta diplomatica. Quello che vi spiegavo prima. Hai superato brillantemente la prova, chef. Anzi, ok, voglio soltanto dire, perché qualcuno me lo chiede, tutte le ricette e le video ricette le possono trovare sul sito incucinaconlochef.it. Che è la tua Quindi se non hanno fatto di tempo a prendere appunti, vanno sul sito e trovano tutto quello che serve per realizzare questo meraviglioso dolce. ma non solo, ormai stanno andando anche sul nostro tenonline.tv nella diretta di questo momento, vanno indietro, ormai sono diventati bravissimi proprio a scaricare le ricette. Chef, grazie, ci vediamo la settimana prossima, mi raccomando, con un altro dolce come sai fare tu. No, Antonio D'Amico, ripeto, come le sai fare. No, grazie. Ciao, sono un ottimo chef e lui lo fatemelo sa. salutare. Ritorniamo da Alberto, Giuseppe, perché abbiamo io poi un minuto. Ti rubo un secondo, Alex, Vai. questa volta è per me. Ti chiedono, dedichi Ragazza magica di Giovanotti a Vincenza, e io non potevo non vogliamo sapere anche non chi è, leggerla. scusami. Non lo so chi è, non si è Dopo firmato. però, dopo. Aspetta, perché abbiamo la pubblicità e il TG Flash, quindi siamo rigorosissimi. Grazie per averci seguito, dopo ci divertiremo tantissimo perché andremo avanti con le vostre richieste, i brani, e saluteremo Alberto Micelotta che è ancora collegato con noi. Quindi a tra pochissimo, con tanta buona musica anche. A dopo. Rieccoci, ben ritrovati. Allora, abbiamo in collegamento con noi ancora Alberto Micelotta, sentiamo se è collegato con noi. Alberto, mi senti? Alberto, eccolo. Proviamo a sentire Alberto, vediamo se riusciamo a ripristinare il collegamento. Non ci sente lui. Non ci sente. Senti? Io non lo sento. Perfetto. Perfetto, ti sentiamo anche noi. Adesso mi sento. Perfetto, ti sentiamo. Bene. Perché prima... Allora, c'era per te un'altra domanda da Antonio. Prima di chiudere la nostra intervista, volevo porti un'ultima domanda. Non è mai tempo perso amare. Non è mai tempo perso amare. Però ti do il là. Io ho sentito non è mai tempo perso al mare, che va benissimo. No, vabbè. Ho un po' di problemi in questo momento a sentire. Adesso ci risenti. Allora ti rifaccio la domanda. Allora, tu scrivi amare nel suo senso più ampio, non è mai tempo perso. Perse sono le parole d'amore, semi sull'asfalto, acqua di mare per gli assetati. Ha più parole il vento. Come mai? Perché ritorniamo al discorso anche che facevamo prima, l'istante, l'atto d'amore in sé
anche quando uno pensa di averlo sprecato, l'atto d'amore verso lo sconosciuto, l'atto d'amore verso la persona che si amava e che poi non si ama più, cioè nulla di questo è perso, nulla di questo va in un senso che può essere annullato. Cioè una volta che l'atto d'amore è stato atto, ha costruito qualcosa. L'atto compiuto, il karma, il destino che noi costruiamo attraverso le nostre azioni, se le azioni sono azioni d'amore, sono atti d'amore, ovviamente non possono essere perse. In pratica le parole vanno via, scorrono via, mentre l'amore resta, è concreto. Esatto, le parole, le promesse, cioè mi autocito, c'è un punto in cui dico ci credo perché basiamo la nostra realtà su ottime premesse e non su ottime promesse, perché siamo abituati alle chiacchiere, dalla politica alla vita quotidiana siamo abituati alle promesse, quando in realtà abbiamo bisogno proprio di azioni, di atti, di cose concrete. Le cose concrete possono anche essere sbagliate, però se sono atti, se sono concrete, costruisco. Quanto ti manca il teatro? Mi manca tantissimo, tantissimo, anche se devo dire che scrivere ti appaga? Compensa, sì, appaga e compensa. Grazie ad Alberto, grazie per essere stato con noi. Grazie a voi. Andiamo avanti. La parte adesso dedicata alla social room è proprio questa, dove si sprigionano, no, si liberano le linee telefoniche e vediamo se abbiamo già qualche telefonata in linea, perché è il momento delle dediche, le famose dediche che potete fare da casa a chi preferite. Quindi abbiamo già qualcosa in linea, pronto? Sentiamo se c'è già una persona collegata con noi. Pronto? Pronto? Sì, pronto, buonasera a tutti. Sì, buonasera, da dove chiama? Chiamo da Mirto Crosia, sono Imma. Ah, da Mirto Crosia, Imma. Sì, Imma. Salve, perché ci chiama signora Imma? Allora, sto chiamando perché in questo momento voglio fare una dedica a mio marito, perché qui davanti alla televisione, in compagnia di mia mamma, i miei suoceri, i miei cognati che seguono ogni domenica la vostra trasmissione appassionatamente, e quindi volevo dedicargli un testo di Umberto Tozzi, Ti amo. La canzone di Umberto Tozzi, Ti amo. Beh, che bella questa dedica, noi facciamo i saluti anche a suo marito, anche se la voce non mi è come dire, nuova. Io credo di aver capito anche chi c'è dall'altra parte. Sono felice di questa telefonata, vi ringrazio di cuore, soprattutto perché seguite il programma, e vi mando un bacio grande a Imma e ad Agostino, perché secondo me ho anche capito di chi si tratta. Prego Alex, per voi questa dedica, Ti amo di Umberto Tozzi. Grazie mille. Amo, un soldo ti amo, in aria ti amo, se viene testa vuol dire ma basta, lasciamoci ti amo, io sono ti amo, in fondo un uomo che non ha freddo nel cuore nel letto, comando io ma tremo davanti al tuo seno, ti odio e ti amo, è una farfalla che muore sbattendo le ali, l'amore che a letto si fa, rendimi l'altra metà. Oggi ritorno da lei, 1° maggio, su coraggio io ti amo e chiedo perdono, ricordi chi sono, apri la porta
fatto guerriero di carta igienica, dammi il tuo vino leggero che hai fatto quando non c'ero, e le lenzuola di lino, dammi un sonno di un bambino che già sogna, cavalier si gira e un po' di lavoro, fammi abbracciare una donna che stira cantando e poi fatti un po' prendere in giro. Ma facciamo un applauso forte. Dedicata da Imma ad Agostino, questa dedica che arriva direttamente da Tennellode per il buon Agostino, quindi una dedica speciale, ecco, dalla sua mogliettina. Grazie Imma. Solo un attimo, perché io devo prima farvi conoscere un altro ospite che è venuto a trovarci, rimanendo in tema musicale, che è Salvatore Mete, e poi dopo mi fermerò anche a parlare con lui. Intanto voi continuate a telefonare, scrivere allo 0984 84 17 20 per chiamare in diretta e fare la dedica a chi preferite. Allora, ascoltiamolo subito. Intanto lui ha 29 anni e di Lamezia Terme, Salvatore Mete. Dirlo che mi ami, devi dirlo che mi vuoi, voglio credere ad un bacio, dimmi ancora, ancora. Devi dirlo dolcemente, devi dirlo che mi vuoi, non lasciarmi naufragare, dimmi come tu mi vuoi, il tuo corpo è come un fiume che accarezza la città, questo mio grido d'amore ormai limiti non ha, il tuo sguardo è come un canto, mi confonde sempre più, ma non dirmi che non senti la magia di quei momenti, quando il mondo siamo noi, devi dirlo dolcemente. Come il vento dall'Oriente mi confondi e te ne vai, devi dirlo che mi ami, devi dirlo che mi vuoi, una vita un po' speciale. Questa vita siamo noi,
straordinario, veramente una potenza unica, una grinta, una voce. È vero, Che ragazzi, voce, com'è arrivata? Complimenti davvero. Salvatore, Grazie, complimenti. Cioè, io volevo capire come mai proprio questa rivisitazione di questo brano, poi hai scelto anche Mattia Bazzar. Perché no? A nulla posso, Giuseppe, Sì. cioè, complimenti, ma mi hai ricordato lei ai tempi d'oro dei Mattia Bazzar. Complimenti, musicalità Grazie, fantastica. gentilissimo, grazie. La Ruggero, cioè Sì. questo è un pezzo proprio suo di Antonella, dove nella parte finale c'è una, Diciamo, non era facile, una non è musicalità facile, assolutamente estrema no. e fatta da un uomo davvero complimenti. Sì, ho scelto di rivisitare appunto questa canzone perché ci sono poche cover maschili, ecco, quindi mi intrigava un po' rivisitare, ecco, questo genere di canzone, sì. Senti, progetti futuri, perché so che sei abbastanza impegnato. Sì, abbastanza. Ci sono dei progetti, Cecilia mi sta seguendo e sono davvero contento di averla conosciuta. Beh, anche noi facciamo ancora un in bocca al lupo a te, a Cecilia soprattutto, Crepi, per grazie. i progetti che anche lei sta portando avanti. Li ringraziamo, i cari amici Alfredo, Cecilia, tutto lo staff di Sì, Voce e sì, Produzione, uno staff sempre che preparano top. i nostri ragazzi, tutti quelli che arrivano qui per Te e Lode, veramente straordinari. Senti, vuoi aggiungere qualcos'altro? Cosa ti senti di dire? Nulla, grazie a voi per avermi ospitato, grazie a tutta Ten, i cameraman e tutti quanti gentilissimi e saluto chi mi segue. Bene, in bocca al lupo per la tua Crepi, carriera. grazie. Noi andiamo avanti perché so che abbiamo un'altra telefonata prima di chiudere, forse c'è ancora un'altra telefonata in linea. Pronto? Buonasera, pronto, e buona domenica. Buona domenica a lei, da dove chiama? Da Mirto. Da Mirto Crosio, un'altra... Ma avete il fan club? a abbiamo il Mirto? fan club a Mirto. Come si chiama? Carmela. Carmela, come mai ci ha chiamato Carmela? Io Perché ci vorrei chiama? dedicare una canzone. Sì. A chi? Allora, vorrei dedicare una canzone a tutte le persone che in questo momento stanno attraversando un momento difficile. Bene. Al mondo. La canzone è Il cielo è sempre più blu. Il cielo è sempre più blu. Maestro, l'abbiamo? Sì. Bene, L'ho visto intanto gasatissimo. Carmela, grazie per la tua telefonata, grazie perché ci segui, questo ci fa veramente piacere. Speriamo che adesso Alex riesce anche a trovare subito il brano perché poi siamo in chiusura, intanto... E io, Giuseppe, allora Vai, guarda, Vincenza. ne approfitto perché questo è per Antonio D'Amico. Ciao a tutti, sono Gianfranco, autore di libri di poesia, di cui ho vinto il premio nazionale categoria A. Mi farebbe piacere essere ospite del vostro programma con il mio libro per Antonio. Quindi Antonio, poi chiediamo alla regia dal giudice, sarà in lista per la prossima puntata. Esatto, chiediamo Basta alla regia di prendere i contatti. L'abbiamo- Grazie. Bene, e noi chiudiamo infatti con questa canzone Il cielo è sempre più blu, credo, perché siamo veramente alla fine. Grazie Carmela per aver chiamato e grazie a tutti quanti voi per averci seguito. Si vede chi vive in baracca, chi suda il salario, chi ama l'amore e i sogni di gloria, chi ruba pensioni, chi ha scarsa memoria, chi mangia una volta, chi tira il bersaglio, chi vuole il lavetto, chi gioca a Sanremo, chi porta gli occhiali, chi va sotto un treno, chi ama la zia, chi va a Portapia, chi trova scontato, chi come ha trovato, na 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 na. Ma il cielo è sempre più blu, ma il cielo è sempre più blu. Chi sogna i milioni, chi gioca d'azzardo, chi gioca coi figli, chi ha fatto l'indiano, chi fa il contadino, chi
chi spazza i cortili, chi ruba, chi lotta, chi ha fatto la spia, na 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 na. Ma il cielo è sempre più blu, ma il cielo è sempre più blu. Ciao a tutti, a domenica prossima. Chi ha assunto la zecca, chi ha fatto cilecca, chi ha crisi interiori, chi scava nei cuori, chi legge la mano, chi regna sovrano, chi suda, chi lotta, chi mangia una volta, chi manca la casa, chi vive da solo, chi prende assai poco, chi gioca col fuoco, chi vive in Calabria, chi vive d'amore.